Ehi, guardati dietro, vedi il lago di Como di là Max dov'è? Non c'è Puoi andare su brillante, su in cima guarda che brutta Andiamo, andiamo A zero Tu sai che è meglio di qua sai Meglio di lì ciccio, fai il giro Fai il giro sotto lì Gira Andrei Dove girare lì dove gira il giro Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Gamba corta Sulla è Sulla è Sulla è Sulla è